Vuole chiudere in bellezza il Castelvetrano Selinunte con la sua Under 14 sempre più al comando del campionato e reduce della bella vittoria per 3-2 in casa della Garibaldina Marsala. Penultima gara in campionato a rendere visita dell'Accademia Trapani, ma è l'ultima che si gioca al comunale di Campobello di Mazara per i ragazzi di Stefano Pizzitola, che dal primo schiera nel suo 4-3-3, Valenza in porta, colorito, forte, Daidone e Gancitano, a centrocampo Calamia, Leone, Centonze, attacco composto da Idoie, Martinico e Caravà, a disposizione Insirillo, Lipetri, Abate, Gulotta, Princivalli, Curreri, Stallone e Moceri. Passiamo al film della gara diretta da Salvatore Bivona con l'ausilio e le immagini a cura di Mario Carpinteri, consueto completo rosa-nero per la compagine griffata Palermo Academy, maglia verde con inserti bianchi. Invece per l'Accademia Trapani si contendono qui il primo possesso i due capitani. Tuffiamoci allora in campo per raccontarvi degli ultimi 70 minuti del campionato Under 14 provinciale, almeno per quanto riguarda lo stallone Castro di Campobello di Mazara. Dopo 4 giri di lancette da un'iniziativa avviata sul binario destro da Colorito, sfera che arriva a Caravà, cross dentro per Martinico, mischione furibonda a pochi metri alla linea di porta, la sfera schizza di nuovo sulla disponibilità di Caravà che deposita nella porta sguarnita, forse viziata da una posizione di offside questa rete. Al nono da un errore in fase di impostazione di Gigante, Locali che recupera una sfera con Calamia, serve al limite Capitan Centonze, destro sporco e non impensierisce il numero 1 ospite. Al 12esimo punizione alla 3/4 di Leone, attacco famelico alla porta di Martinico, incornata che però termina sul fondo. Castelvetrano che al 18esimo si complica un po' la vita da solo, Novara borseggia il pallone a Daidone facilitando al tiro amoroso Mancino, facile preda di Valenza. Al 20esimo sugli sviluppi di un corner a 2, sfera che giunge al limite dove Calamia arma il destro, parata in bello stile di Gigante di nome e di fatto. 5 minuti più tardi ancora pericolosi i padroni di casa con il destro da posizione defilata di Caravà, a altri progetti però Gigante e riesce a smanacciare in corner. Alla mezz'ora arriva il bis castelvetranese, sguarnita la retroguardia dell'Accademia Trapani, ne approfitta Calamia che spalanca all'orizzonte a Martinico, freddissimo davanti a Gigante a fare Castelvetrano Selinunte 2, Accademia Trapani 0. Duplice fischio del signor Bivona, Castelvetrano che dunque chiude la prima frazione di gioco in vantaggio per 2-0. Passiamo allora con le nostre immagini alla ripresa, inizia con un cambio per i locali con Daidone che lascia campo al compagno di squadra Lipetri, quando grazie alle immagini a cura di Mario Carpinteri invece carpiamo il clima disteso sulle tribune allo stallone Castro di Campobello di Mazara. Dopo 3 minuti al rientro in campo delle formazioni, ottima trama imbastita dai padroni di casa con il solito Caravà a prendere il fondo, cross per Aidoie che da ottima posizione gira al lato. Al 40esimo percussione centrale di Aidoie, sfera calamitata da Calamia, destro smanacciato però in corner da Gigante. Ancora cambi intanto per Mister Pizzitola che getta nella mischia al minuto 42 Princivalli in luogo di Capitan Centonze. 3 minuti più tardi tocca invece a Stallone rilevare Caravà tra i più attivi dei suoi in questa prima frazione di gioco. Cambiano gli uomini, non lo spartito, sprint sul binario destro di Colorito che prende il fondo, sfera a rimorchio per Martinico, destro secco però parato da Gigante. Al 48esimo arriva il tris castelvetranese, spazi intasati, Stallone trova il filtrante giusto per l'inserimento di Forte dalle retrovie, destro sotto le gambe di Gigante, 3-0 Castelvetrano. Seguono cambi con l'avvicendamento tra i pali tra Valenza e Insirillo, dentro anche Abate in luogo di Forte quando siamo al minuto 49, girandola di cambi che coinvolge anche Calamia che lascia campo invece a Curreri. Al 52esimo però torna ad offendere la compagine castelvetranese direttamente dal rinvio di Insirillo, palla sulla figura di Martinico, difende la sfera e manda in corsia Colorito che però perde il tempo per il cross dal binario destro. Intanto al 56esimo tocca a Leone tirare il fiato, al suo posto dentro Gullotta. Battono un colpo però gli ospiti con un'ottima transizione avanti, dietro palla al terzo uomo che è Pecorella, il numero 17 però non riesce a battere a rete, pallone che si perde. Allora a fondo campo, fase della gara che però in questo momento sorride agli ospiti, ancora Pecorella a scappare a destra, tiro cross smanacciato da Insirillo prima dell'intervento di Castiglione.
2 minuti più tardi Aidoie in cabina di regia allarga per colorito, caparbio nel contendere la sfera all'avversario, atterrato, indica il dischetto del calcio di rigore il signor Bivona. Dal dischetto Martinico cede la sfera al compagno Gancitano, va lui infatti per la massima punizione dagli 11 metri, si lascia però ipnotizzare il numero 6 sulla ribattuta Stallone, anticipa anche il compagno Curreri mandando in rete il 4-0 di giornata. Ospiti che cercano quantomeno la rete della bandiera con la fuga a sinistra di Novara, ottimo intervento in uscita di Inzirillo, completa poi il disimpegno Aidoie. Non c'è più tempo, triplice fischio del signor Bivona allo Stallone Castro, il Campobello di Mazzara prosegue il cammino glorioso del Castelvetrano Selinunte nella categoria Under 14, anche se fuori classifica, ennesima vittoria in questo campionato, meritati applausi dagli spalti. Chiudiamo allora con le immagini della festa a celebrare il cammino sin qui praticamente perfetto dei ragazzi di mister Stefano Pizzitola, raggiunto anche dalla figlioletta in zona mediana. Un saluto amici appassionati, appuntamento come al solito alla prossima.